Musica Hai mai provato quella sensazione che ti toglie il fiato, che ti confonde, quasi da renderti poco razionale? Beh c'è solo una cosa capace di farti vivere tutto questo, l'amore In sostanza l'amore è il motore del mondo E non è facile trovare qualcuno nel mondo che ti ami così Non è facile ma non è impossibile Sono certo che sia esistito e che si sia manifestato un amore pazzesco nel passato Così grande da scuotere la terra stessa Così immenso da travolgere il cuore ancora oggi L'amore è l'espressione più alta del genere umano È per l'amore che tutto nasce È per l'amore che tutto si sacrifica Se hai avuto la fortuna di provare e vivere un amore così grande Sai di cosa sto parlando Sai qual è la cosa più bella che può capitarti? Non solo provare questo sentimento Ma essere amati a tal punto da sentirsi unici Un amore incondizionato, senza riserve, senza rancori, senza domande, senza sé e senza ma Un amore puro, limpido, diretto, ineguagliabile, insostituibile Analizza la tua vita per un attimo e fatti una domanda C'è qualcuno che sarebbe pronto a dare la sua vita in cambio della mia? L'amore fa scorrere da te fiumi d'acqua viva E mentre tu pensi e cerchi di chiederti Se questo e quell'altro lo farebbe mai C'è qualcuno che senza pensarci un attimo lo ha già fatto Grazie per aver seguito il video Speriamo vi sia piaciuto Lasciate un mi piace e un commento qui sotto Condividete E naturalmente continuate a seguirci su tutte le piattaforme social Grazie per aver guardato il video